Gesù Cristo. Fratelli e sorelle, siamo in cammino verso il Natale e in questo cammino la liturgia ci mette davanti oggi la figura di Giovanni Battista che Gesù loda. Gesù lo loda perché è il più grande dei nati da donna, perché la domanda che ci possiamo fare è di sapere perché Gesù sta lodando Giovanni Battista. Certo, qualcuno ci dirà che è stato già santificato quando aveva 3 mesi nel grembo materno, dal bambino Gesù appena concepito. È vero, ma Giovanni Battista, fratelli e sorelle, come lo sapete, leggendo altri scritti che non sono biblici, ha vissuto tutta la sua vita nel deserto, cioè nell'austerità. Ha vissuto la vita ascetica. E questo ci fa capire oggi che per preparare bene la venuta di Gesù nei nostri cuori, bisogna anche guardare alla dimensione ascetica della vita cristiana, per diventare anche, perché la vita ascetica ci aiuta a conformarci alla volontà di Dio, a fare le rinunce evangeliche. Senza una vita ascetica seria è difficile rinunciare, resistere alle tentazioni, resistere al peccato, dire no al peccato. Conosco una persona che digiuna che mi diceva che quando digiuna il mercoledì riceve più o meno la forza per non cadere in peccati determinati. E poi quando lo ripete venerdì ancora digiuna, riceve il zelo della preghiera. La sua volontà si fortifica per non cadere in peccati determinati. E quando digiuna si sente anche un po' più forte che di solito quando non digiuna. Allora, fratelli e sorelle, la vita ascetica è molto importante. Allora Gesù dice che il più piccolo nel regno dei cieli è più grande di lui. Cioè Gesù ci vuole fare capire che la grandezza di Giovanni Battista non è riservata soltanto a lui. Anche noi oggi possiamo essere grandi nel regno dei cieli, accettando la virtù dell'umiltà, perché chi è umile si abbassa, chi è umile mette Dio al primo posto, chi è umile si disfa delle cose superflue della vita, chi è umile vive del minimo necessario. Chi è umile fa la vita ascetica. E Gesù aggiunge, dai giorni di Giovanni il Battista fino ad ora, il regno dei cieli subisce violenza, i violenti se ne impadroniscono. Non si tratta della violenza di alcune religioni che voi conoscete, che uccidono in nome di Dio. Non si tratta di quella violenza. Non si tratta della violenza fisica, della violenza nei confronti dei fratelli e sorelle. Perché ci sono anche delle persone che sono violente, fratelli e sorelle, non lo ignoriamo. Non si tratta di questa violenza, è un'altra violenza. Non è una violenza contro gli altri, ma è una violenza contro di noi. Una violenza contro i nostri vizi. Una violenza contro i nostri peccati, il nostro cattivo comportamento. È lì che dobbiamo applicare questa violenza. È una violenza contro la nostra carne.
non acconsentire, non soddisfare a tutti i desideri della carne, anche i desideri legittimi, ripeto legittimi, dire no alla carne. E questa violenza, anche sul piano sessuale per esempio, conosco delle famiglie dove il marito e la moglie hanno deciso per questo periodo niente rapporto intimo, di comune accordo nella preghiera. Ecco la violenza che si fa, e uno fa la violenza sul suo corpo. È una cosa che può fare legittimamente, ma dice non la faccio per i miei motivi spirituali, offro questa sofferenza a Dio, offro questo piacere legittimo a Dio. Ecco la violenza da fare. E su di noi questa violenza. Vi ho dato l'esempio sulla carne, sul piacere sessuale, nel matrimonio. I due decidono. Come uno può dire, il cibo c'è, ho tutto. Oggi, Signore, ti offro questo fioretto, non tocco niente, non mangio. Ecco la violenza che devi fare. Ti hanno insultato ingiustamente e uno si fa violenza. Signore, accetto questo insulto, non mi vendico, non mi lamento presso nessuno, non racconto a nessuno questa cosa. La dirò al mio padre spirituale, la dirò in confessione, perché mi sono adirato un pochino nel mio cuore, allora chiederò perdono al Signore. Però prendo la decisione di non raccontare a nessuna creatura di questa umiliazione, di questa persecuzione. Perdono chi mi ha fatto del male. Decido di pregare per lui. Ecco la violenza che il Signore ci chiede. E facendo questa violenza ci possiamo impadronire del regno dei cieli. Possiamo allora possedere il regno dei cieli. Può essere nostro solo attraverso questa violenza, ci dice il nostro Signore Gesù. Senza questa violenza su noi, su questa parte sui nostri peccati, senza questa violenza anche sulle cose legittime, non possiamo impadronirci del regno dei cieli. In altre parole, senza la vita ascetica non possiamo avere accesso al regno dei cieli. Decidete liberamente che cosa volete. È Gesù che lo sta dicendo. Ma ci sono alcuni a chi piacciono le cose semplici, leggeri. No, la vita ascetica è del passato, è del Medioevo, non ci riguarda più. Noi ci adattiamo al mondo. C'è chi fa questa catechesi, una catechesi che non porta alla perfezione, che non porta alla santità. Non sai quanto tempo ti rimane ancora a vivere su questa terra. Abbraccia la vita ascetica. Chiedi la grazia per vivere la vita ascetica fatta di digiuni, mortificazione, rinunci, sacrifici. Tutto questo consentito volontariamente, non forzato, ma per amore di Dio e per amore della tua crescita spirituale, per amore della tua santificazione, per amore del regno dei cieli. Perché il tempo che trascorriamo su questa terra è brevissimo. Sia lodato Gesù Cristo.